volevo salire su. Su nel cielo, su. E pigliarti una stella. Come diceva il cocciantone. Volevo fare in modo, come diceva il cocciantone, che tu al risveglio non mi potessi più scordare. Cazzo. Il cocciantone. Ma il cocciantone parlava al sole e alla luna, il cocciantone. Faceva un sacco di cose per lei. Faceva delle robe pazzesche per lei. Colorava i muri. Costruiva silenzi, secchiate di vernice dappertutto, svegliava tutti gli amanti. Faceva un sacco di robe il cocciantone. Non ho capito perché svegliasse tutti gli amanti, che tra l'altro dormivano gli amanti, ma tutto il resto è grandioso. Cioè correva, ballava, gioia, amore, secchi di vernice per l'appunto, fiori, primavera dappertutto. Allora mi son detto, beh, alcune cose ce la posso fare, altre no. Cioè, salire su nel cielo e pigliarti una stella, che sarebbe grandioso. Cioè, se io fossi Margherita, cioè, se uno mi scrive una canzone così, io sbiello. Giuro, sbiello. Poi non so se Margherita esista, sia mai esistita. Ma Margherita! No, fervore. Ma Margherita! Ma tu sei una delle ragazze più fortunate al mondo! Cioè, spero tu te ne sia resa conto ai tempi di Margherita. Margherita. Una stella è una palla di fuoco e gas. Cocciantone! Ma stella è una roba spaventosa! Praticamente una stella è una bomba atomica perenne. Noi la vediamo come un cazzo di puntolino luminoso, tremolante, ma non puoi! E qui mi fervolo davvero. Ma non puoi! Non puoi! Ti giuro! Andare su nel cielo! Ho già visto faccette. Andare su nel cielo puoi. Andare su nel cielo puoi. Ma prendere una stella no. È pericolosissimo. È pericolosissimo! Stai pronta, Mora. Stai pronta. Prima sentirai un gran vento. Poi vedrai una gran luce, poi ti poserò un gran bacio sulle labbra, infine saremo nucleo sintetizzati in un'orgia di fuoco atomico, di corpi, di me, dentro di te. Coloriamo!